perché lei è carburata. Ah no, non lo devo mettere. Mettici un po' di mo' saliva, cambiano va. poco. O sale. Il sale va bene però, il sale va. Speriamo bene. Oh, ma io ci fatto un pochino di panacca, non è che ti ha già sguardato qui. No, io svegli il pino, tanto sveglia la roba. E non mi, vabbè, io me l'ho cippiato per un anno, me l'ho pigliato per 2 anni, ma con fatto rap sorriso in capo, praticamente la mattina mi stavo con un cintino di sangue. No, perché come trattavo che non si sanava, capì? Sensore perso. Maronna. Invece, mi faccio un buco. A A che lo faccio? Sì, ci fa un bel sambrezzo, perché se non ci fatto buono ci fa se guaglio. No, ci fa un buco. Vabbè, ma io ci disse la prima pure, che l'esce. E ci fatto due buchi. Vabbè, perché non è chiuso buona la prima. Aspetta. Poca. Rilassano poco. Che tanto gli hai fatto la batteria che rete. Mi pare che va meglio, aspetta. Vedi quanto accende, Pare. Però i comandi sono troppo sordi. Tengo chiuso.